c'era una volta in una fattoria un'anatra che covava con amore le sue uova un giorno i gusci iniziarono a scricchiolare e uscirono sei adorabili anatroccoli gialli e un grande anatroccolo brutto e grigio che fu chiamato romeo quando la mamma portò i suoi piccoli allo stagno per la prima volta si accorse che romeo era il più abile di tutti e pensò peccato che sia così brutto ma non per questo gli voleva meno bene degli altri gli anatroccoli gialli però non volevano giocare con lui perché era brutto e goffo e tutti gli animali del cortile lo prendevano in giro romeo si sentiva solo e triste e una mattina scappò dalla fattoria si fermò in un laghetto e cominciò a chiedere a tutti quelli che incontrava conoscete degli anatroccoli che hanno le piume grigie come le mie tutti scuotevano la testa dicendogli brutto come te non conosciamo nessuno bene